lele lele bravo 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 bravissimo bravo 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 bra Grazie a tutti. Bravo! Sì, sì, lui tutti. Non devi guidarla via un po'. Non è andato? È andata la macchina? Dai, cazzo! È divertente! È bella, è fare così. Riprendi tutto, allora. Quando si può? Si è alzata un po' davanti, vero? Sembra giusto. Beh, è divertente. Quando lo sai fare... Quando stai lì... Si alza un po' davanti e butti il peso avanti. Ciao, cincione! Bravi! Vidi, bravi tu, bravi!